Ci hai messo lo stesso fottutissimo livello dei talebani. Ma che cosa volevi dimostrare, eh? Autorità. Sparare a bruciapelo a un uomo legato significa solamente che sei una grandissima merda. E allora liberatelo. Così lo faccio a pezzi con una mano sola, quel bastardo. Portatelo qui. No, Palermo, ascoltami. Noi qui abbiamo un piano, abbiamo anche delle regole. E queste regole le ha fatte il professore ed è lui che comanda. Ah sì? Dove cazzo è il professore? Dov'è il signor professore? Non c'è mai il signor professore. Alzi la mano chi ha lo scettro del comando qui. Ce l'ho io lo scettro del comando. Quello che comanda sono io. E ti spiego una cosa sulle leggi che regnano qui ora. A quel grandissimo figlio di puttana che si permette di insultare un membro della banda, io gli apro la testa in due. E tu, meticcia, ti tappi la bocca. Chiaro? A meno che tu non voglia aprire la bocca per ringraziarmi del fatto che ti ho difesa, per esempio. Dico bene? Io non ho bisogno di essere difesa da un grandissimo pezzo di merda come te, ok? Forse tu non hai capito che come tu spari a un uomo indifeso, io prendo il mio fucile, ti faccio un buco in testa e prendo il comando. Ah sì? Helsinki, legala. Lega mani e piedi e portala nella fornace per insurrezione. Sbrigati. No, Elsie! Elsie! Elsie. Chiedo scusa, è una mia idea? O ti stai rivolgendo a lui con tutto il tuo bagaglio emotivo? Può essere. Pensi veramente di poter essere la donna di Helsinki? Perché Nairobi si ostina ad inseguire un amore impossibile? Perché lo fa, eh? Ti stai prendendo in giro da sola, Saputella? O vuoi giocare alla mamma? Mi dispiace informarti che l'unica cosa che puoi fare ora è assumere il ruolo dell'amica del frocio. Sei l'amica etero sfigata. Mi dispiace molto, Helsinki ama me. In amore si soffre molto, tesoro mio. Io invece me la passo meglio. Nella nostra relazione il mio unico vantaggio è quello sessuale. L'unico miserabile che c'è in tutta questa storia sei tu. Tu e i tuoi discorsi di merda sull'amore. Questo perché non hai il coraggio di dire la verità. L'unica verità è la realtà. Tu ami il grasso ama me. Ed io non amo nessuno. Tu non ami nessuno, eh? Certo che non ami nessuno, tesoro, ci vogliono i coglioni per sapere amare. Ci vogliono i coglioni e ci vuole coraggio. E io ce l'ho. Guarda. Elsie, io ti amo. Ti amo così tanto che vorrei avere una famiglia con te. Lo vedi? Questo è il coraggio. Io lo sento e lo dico. E questo tu non l'hai saputo fare perché hai passato quanto? 10 anni innamorato di Berlino senza mai aprire la bocca. E adesso non lo puoi più fare perché è morto. E ora ti senti vuoto e non puoi fare altro che rifugiarti in questi discorsi di merda sull'amore perché lo sai bene. Ti sei fregato da solo, amico mio, per sempre. Dai ragazzi, mettiamoci al lavoro.